Ciampino 25 deputati olandesi della Commissione parlamentare per i trasporti. Visitano le capitali europee dove fanno scalo le loro avioline nazionali. E Ciampino è dunque una delle loro mete, ma Ciampino vuol dire anche Roma, lieta di accoglierli nel suo splendore estivo. Non par vero a un autotreno cisterna che una macchina le ceda il passo. Sarà per poco. Sul primo rettilineo la supera. Supporre che siano turisti a corto di benzina sarebbe troppo ottimistico da parte dei conduttori. Le guardie di finanza avevano subodorato da un pezzo che da questi serbatoi non usciva precisamente odor di carburante. A quanto risulta, la tecnica moderna non è ancora riuscita a confezionare benzina e nafta trasportabili in sacchi. Questi autotreni vanno da Genova in Svizzera col loro carico liquido, ma utilizzano in maniera parecchio abusiva il viaggio di ritorno. La merce che riportano in Italia è anch'essa combustibile, ma anziché trasformarsi in velocità e magari in gas di scappamento, si muta in fumo. Stavolta è andata in fumo anche per i contrabbandieri. Di spalle vestaglia e velo da odalisca, si volge, ha il viso scoperto. La gonna calzoni è assolutamente diplomatica in questo completo da favorita. Lo si chiamerebbe un vestito per cocktail nell'harem se i liquori e in genere gli spiritosi non fossero vietati ai musulmani. Comunque è spiritosa la moda che varia con nuove idee i pantaloni a mezza gamba e il due pezzi, derivando dalla linea quasi cantilena orientale un ultimo grido per l'Occidente. Fantastici ricami e i gioielli. Moda che parla turco, ma si farà capire subito dalle nostre signore. C'è l'onorevole Petrilli, ci sono le autorità di Foggia e del Gargano. Si ascolta la messa all'aperto con cui si apre la sagra della foresta detta Umbra. I nomi sono leggendari, ma campeggio e festa sono nello stile d'oggi. Nel mezzogiorno ogni regione e paese ha, si può dire, la sua varietà di tarantella. Si incoraggia il turismo, si animano con queste riunioni le laboriose genti della montagna. Quando passa il vento, anche agli alberi viene voglia di ballare.